questa è una storia di mare e di vento perché il mare solcato dalle navi il vento alza la polvere questa è una storia di pane e lavoro questa è una storia di donne questa è una storia di figli questa è la storia dei cantieri navali di monfalcone era tutto ordinato ai cantieri ingegneri impiegati operai mogli degli ingegneri mogli degli impiegati mogli degli operai figli degli ingegneri figli degli impiegati figli degli operai il cantiere come un buon papà dicevano le maestre grazie